Sfatiamo tre falsi miti sul mojito. Prima cosa, il lime. Il lime non si pesta, si spreme il succo. In un mojito perfetto ci vogliono circa 2 cl di succo di lime. Se pestassi quella che è la scorsa, tirerei fuori tutta la pasta amara. Secondo ingrediente, lo zucchero. Lo zucchero perfetto? Di canna bianco, non grezzo. 12 grammi è la quantità giusta. Passiamo alla menta. Tabelle, foglie, le stacchiamo, fresche, con parte di gambo. E non va appestata, solo in qualche modo, schiacciata tra le mani e lasciata all'interno del bicchiere. Adesso sfadiamo un altro mito. Il ghiaccio a cubetti e non crushed o pilè. Adesso il distillato. Ne utilizzo 4 cl e mezzo. A cuba si utilizza l'acqua frizzante. Noi possiamo utilizzare anche una soda. Aggiungo qualche cubetto di ghiaccio. E per guarnire questo mojito ho scelto di utilizzare delle skeleton leaf. Aggiungo qualche cubetto. Aggiungo qualche cubetto.